La guerra era finita finalmente, da resistere c'era, e si resistette, vai. Dopo il tempo della morte giunse quello della vita, dolcemente. Era il turno della pace, la si fece, e si fece anche all'amore, sai. La sposai, sebbe 3 figli, sapeva ogni bene, pane fresco sulla tavola, si costruì delle villette a schiera in mezzo ai figli, e una la divenne casa, la vita la si fece favola. Una famiglia stabile, dignitosa, un domani tutto per le nostre creature, la speranza bella, contagiosa. Che non capitassero mai più certe brutture, c'era un ordine, un rispetto, sacrosanto, finalmente era un sorriso sopra il pianto. Mio babbo credeva che, siccome era stato ferito in quella guerra e non la piantava più di raccontare, gli era come tutto consentito. Sapeva solo lui quello era giusto fare. A casa d'emozioni non si è mai parlato tanto, solo la rabbia ci sputava addosso. Ci si stava vicini, sì, ma non accanto. Si viveva in quelle villette grigie in via Diffosso, la mia mamma era repressa e triste e stanca, i miei non si amavano da anni. Scappai di casa e misi incinta Bianca, era amore e lotta dura contro i tiranni. Si viveva in un piccolo bilocale con le nostre 2 creature, poi ci si separò, ma mica stetti male, gli insegnavo a sentire senza censure, gli si dava tutto, ogni cosa di cui avevano bisogno, cellulare, motorino, nessun limite o costrutto, liberi di realizzare il loro sogno. Non ne posso più di voler bene ai miei, li vorrei odiare un pochino. Sono così premurosi poi, proprio gli viene, mi stanno sempre vicino. Ci vanno giù peso con gli interrogatori emotivi. Solo la rabbia meglio se non c'è. Noi si analizza tutti i punti di vista alternativi e poi te tu fame e tu ti senti te. La mia mamma c'ha un altro, ma dapprima. E mio babbo va dallo strizzacervelli che mi pare lo deprima. La mia sorella cerca di combinare a tutti i costi dei macelli, ma la droga non basta. Anche il babbo le provava. È tornata una specie di orgia strafatta stanotte, gli fo. Secondo me anche la mamma la strasdava. L'ho vista triste, nell'impossibilità, qualunque cosa inghiotte, di farsi un rimorso, uno che sia nuovo, che coi figli dei fiori dei nostri genitori non ci abbiano già. E sdraiato sul letto a guardare il soffitto mi trovo a sognare la mia libertà. Una moglie che mi aspetta nella nostra villetta a schiera. Qualche creatura a cui proibire ogni cosa, incazzati, non capirci per una vita intera, massacrarci in una coreografia meravigliosa finché non scapperanno di casa i nostri figli finalmente verso un'altra terra e poi magari scoppiasse anche